Umida, sei bianca come Shakti in paradiso, descrivi il Vangelo morbido nei tuoi fianchi in prestito al Sistino Hotel of Rome. A me ti rotti i sensi in cielo, rovisti di sole sprazzi sulla pelle, intoni l'armonia dell'unico sguardo. Domani, libero d'arbitrio, dispenserò il fato che drovegna al Dio dei temerari, getterò sangue e anima in passo ai tuoi occhi e la carne e il fuoco. Vorrò te per gli anni a venire, ammicherò al puer l'ombra guzza della mia brama, destro e navigazione avida. Alla volta della seconda attenzione, intenta a capire tu mi scruterai il cuore, la trepidante sommossa del tuo ventre sottrarrà parola agli angeli. E dopo nessuno lo sa. Infante, sanguino l'inquieto vagito della dimenticanza, coatto dall'occasionale silenzio della tua presenza, incatenato dal sorso avido di te, sconto il pieno dei romantici. Rinvengo l'avvezza pena di insonne notti, la bestia ruvida dell'impermanenza. Scevro d'incolto raggio, intreccio la seta di persi giorni a ricamo splendido dei tuoi occhi che appena ieri incantò il velluto del mio destriero all'oceano sontuoso del celeste impero. Grazie a tutti.